Questa è la Serie B-Win. Appassionati della Serie B-Win, un ben ritrovati da parte di Luca Gregorio, benvenuti alle emozioni della 18ª giornata con Verona Ascoli. Il Verona non vince in campionato da un mese, qualcuno ha anche cominciato a storcere il naso, ma Mandorlini non ci sta e pur con 7 assenti oggi chiede strada ad un Ascoli che ha pareggiato le ultime 3 e ha vinto solo una volta in trasferta da inizio anno. È un Verona che, come detto, vuole affidarsi agli straordinari numeri casalinghi. Quest'anno nessuno è riuscito a violare il Bentegodi. Ci siamo. Comincia Verona Ascoli, buon divertimento. Primo pallone giocato dal Verona con Ceccarelli. Oggi per lui la fascia al braccio vista la squalifica di Maietta. Bojinov apre in direzione di Gomez, un'occhiata dentro per il cross, rinuncia, poi al limite Caccia, il velo, Alfredson, missile, palla in rete, 24 secondi, il Verona in vantaggio, Emil Alfredson, secondo gol in stagione. La conclusione di Zaza. Pronto Armin Bacinovic. Parte il suo destro. Dentro, colpo di testa. 2-0. Ottavo minuto. Il Bentegodi. Raddoppio del Verona. Il gol di Juanito Gomez. Gomez, Alfredson può calciare. Infatti è così. Il controbalzo. Palla alta. Bojinov, ecco il suo sinistro e pallone che fischia al lato di pochissimo. La conclusione di Morosini, il suo destro alto sulla traversa. Bojinov, chiuso, Gomez, autostrada per lui, sinistro, palo clamoroso, ancora Gomez e la tiene Guarna. Si ricomincia dal 2-0 per il Verona. Alfredson, un'occhiata dentro al movimento delle torri, arriva il colpo di testa e poi da sottomisura il tapin vincente di Albertazzi. 3-0 al quarto minuto. Ricci, Zaza, poi Fossati, spazio per lui, destro, grandissima conclusione, a mano aperta Rafael, calcio l'angolo. Il cross dentro, palla che passa, Soncin, fuori per Zaza, piazzato, 3-1. Zaza, ottavo gol in questo campionato. Zaza. Sinistro, grande violenza e Rafael mette il fallo laterale. Fossati dentro, Rafael. Finisce qui 3-1, 26ª partita interna senza sconfitte per il Verona che manda un messaggio chiaro e potente a Sassuolo e Livorno.